Tutto bene? Tutto bene, come ti senti? Emozionantissima caro, spero che tutto vada bene, anche noi, anche noi lo speriamo, adesso vediamo quest'altro essere, guarda Ciro come si sta portando, guarda quanto è bello, Ciro sei stupendo, aspetta che ti metti una stessa, aspetta che me lo mettono, adesso glielo metto, aspetta un attimo, ecco una coppia strana in cui deve, lei mette, glielo mette a lui, ma tu sei un grande attore, ma tu sei un po', hai già fatto tre gol, ma che la parola, mamma mia guardate quel fattato, Sta posto, cantandacelo? Sono un ciro, e mandieni tu, mandieni tu la lettera, va bene? Un bollette ne teni, ti hai una cosa, va bene? Sta bene, aspetta, c'è una bocca, tutto sporto, va bene così? Come vai? Avete una tassa, una idea? Vuole vedere chi li cuocano, vero? Vuole vedere chi li cioccolò? Metti un dito, sta posto? Alfredo, tu t'a posto? T'a posto, già. bene ti sei messo la sciarpa stasera il vento? ti sei andato a procida? ti sei andato a procida? si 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 ciao come stai? come stai? come stai? come stai? scusa mi riprendi pure a me perchè se no faccio la fine se ne so vieni eccoli ecco va intervistami come stai? c'è male grazie come è andata? bene bene ti sei divertito? ah lo sai i tuoi compagni di viaggio? bellissimi buonissimi eeeh come stai? io comunque me ne sono visto bene si e lo so tu che sei eeeh ce l'ho duro io comunque eh ce l'ho chiesto ho capito troppo uso uso usa permesso stai a posto? si siete pronti? ma non le riprende le riprende e si prende un po' alto no ma già te lo riprendo quando riprendo? nello specchio ti riprendo alto e basta no già mai ripreso te la metto un'altra di qua o scusa? te la metto un'altra di qua o no? facci vedere tutta la tua bellezza cino scusa le metto un'altra di qua o no? me lo dici? eh si eh si in modo che vedi e questo qua e questo qua e questo qua e questo qua quello non te lo posso vedere tutta è troppo corto e questo qua e questo qua e questo muovi e questo tu ecco capito ti fa male? aspetta che è mortato? vado guardami ciao